lascia pedonale, malattia multimediale, c'è bisogno di cambiare la serrata. Conosci? No, ma siamo tornati. Esatto. Perché tu pensavi che ci eravamo stufati, e dico tu che ci stai ascoltando, se ci stai ascoltando. Siamo rimasti costantemente ignoranti, ma molto affamati di conoscenza musicale, che ci è rimasta un po' lì, capito? Perché alla fine tutto questo no, tutto questo dai, sì, però allora È 2 poi... anni che siamo ignoranti. Quindi noi. abbiamo pensato che forse lasciamo da parte tutta quella parte inglese, tedesca, ci dedichiamo all'Italia. Va bene. Ci limitiamo a questo, che dai, alla fine anche per gli analfabeti funzionali, i musicisti più colti, Olly e Benji, che comunque li abbiamo sentiti anche pochi giorni fa. No. Insomma, ci riproviamo, poi vedremo se riusciamo a diffondere un po' la virtute e conoscenza, come diceva il nostro amico Dante. Io lo conosco. Saremo presenti su più piattaforme, tra cui Instagram, YouTube, Spotify, Facebook, e basterà mettere l'hashtag conosci Sì. e troverete ogni link della nostra pagina. In più cercheremo di mettere sempre il link del brano che prenderemo in considerazione, di modo che possiate fare l'ascolto completo, dato che qui metteremo solamente degli estratti. Se poi apprezzate anche quanto proponiamo e volete aiutarci, potete seguirci. Già. Cioè, non nel senso vero della parola, ma potete mettere un Stalker. apprezzamento e commentare la puntata. Ovviamente sono liberi gli insulti, insomma... anche i commenti positivi si possono Sì, fare. no, però si parte sempre un Dagli po' da insulti. questa libertà di fondo che secondo me... D'altra parte, che c'entra sempre comunque alla fine come intercalare, non c'è cosa più divina che trombarsi la cugina. anche avere una comunità ricettiva, dato Dici. che la comunicazione e l'interscambio aiutano il diffondersi del confronto e della cultura. Poi ognuno la vede come cazzo gli pare. Infatti potete anche richiedere l'approfondimento di alcuni artisti. Sì, fatelo. Noi sicuramente lo prenderemo in considerazione, Certo. poi ovviamente Faremo come cazzo ci pare. sì. Secondo me possiamo andare direttamente al tema, e quindi primo appuntamento del 2025, parliamo di Beatrice Antolini. Beatrice Antolini ha realizzato uno degli album più interessanti del 2024 chiamato Iperborea, e da qui direi di estrarre l'idea del tutto. Ma chi è Beatrice Antolini? Vabbè, io lo so, dillo Vabbè, anche a loro. Dico anch'io, perché Sì, secondo giusto. me qualcosa oggi posso... Fallo presente. Maceratese, trapiantata a Bologna dal 2001, Bologna. Beatrice Antolini fece il suo esordio autoprodotto nel 2006. Lei ha speso un sacco di soldi Sì, si vede che ce li aveva. con Big Saloon, ma dagli esordi le sue competenze e capacità sono esponenzialmente migliorate, regalandoci davvero un album splendido, a nostro parere, poi ovviamente anche voi. Si fa fatica a valutare se il prodotto merita più dal punto di vista tecnico o artistico, perché di fatto la polistrumentista marchigiana emiliana è inattaccabile da qualsiasi punto di vista. Miseria. Sì. È comunque un lavoro ben strutturato, chiaro, e parla dell'amore, anche se ha un po' rotto il cazzo sta No, storia che bisogna ma non sempre è parlare smielato. dell'amore. Ma non no, è smielato. effettivamente no. Bilancia infatti perfettamente la filosofia che sta attorno ai rapporti e la concretezza degli stessi, che non è una cosa banale. Il brano offre un perfetto spettro sonoro di quello che è poi l'intero album. Già al secondo verso, lacrime in offerta, chi c'è dietro la porta, la chirurgia estetica di scarica onirica, è il simbolismo dell'incedere del tempo e dei sistemi attuali per mascherarlo. Troviamo chitarre taglienti abbinate ad un basso sprezzante. Lacrime in offerta, chi c'è dietro la porta, la chirurgia estetica di scarica onirica. Come abbiamo sentito, la Antolini gioca con la sua voce, gioca con le liriche e sposta gli accenti sulla parola sdrucciola stabilirò, per ripartire con la dinamica della prima strofa dopo una breve sospensione tematica sostenuta solo dal drumming. La parola stabilirò diventa essa stessa ritmica, accompagnando il cantato principale che precede il ritornello contenente le parole del titolo. Stabilirò un accordo tra l'alba e il tramonto. Stabilirò, o forse no. Stabilirò un accordo, sarà fino in fondo. Le potenti liriche vengono accompagnate da un arrangiamento cupo ed incalzante, alternando layer di archi ed un pianoforte con un approccio alla Tori Amos o Ben Folds. Realtà diabolica, un'alba elettrica, ma oltre a noi si svegliano i cieli.
La chiusura del ritornello sul finale, che di fatto compie il brano attorno al terzo minuto, ha una coda pianistica che stacca, calma, ripulisce, un po' come il sorbetto tra un piatto di pesce ed uno di carne, e riconduce l'inquietudine dell'idea del tutto appunto ad un outro pianistico su toni brillanti e riconcilianti. Sentiamo. Il brano è stato composto, arrangiato e suonato interamente da lei con l'aiuto dell'orchestra Sonora Chord Ensemble diretta dal maestro Valentino Corvino, oltre chiaramente alla produzione che ho sottolineato sin dall'inizio. A fine giugno sarà Prato, l'11 luglio sarà sicuramente a Macerata, che poi insomma ogni tanto si va a casa, È casa anche sua. lei. E potrebbe essere una buona occasione per assistere a un suo concerto, non proprio comodissimo, però Vabbè, per chi vuole. non è lontanissimo. Mentre il 25 di luglio sarà a Genova. Bella Genova. Un'artista davvero poliedrica che spazia dal rock al pop, come avete sentito, sonorità cupe, dell'elettronica più dark, a momenti di apertura di un pianoforte classicheggiante. Questo termine io non l'ho mai sentito, ma mi è arrivato direttamente in testa e ho pensato di dirlo. Tu l'hai capito? No! Diciamo che quindi sicuramente è un artista da ascoltare e un artista soprattutto da conoscere. E noi abbiamo deciso di proporvela perché secondo me ne valeva la pena. No! La scrittura, produzione, montaggio audio-video, sigla e supervisione musicale sono a cura di Emanuele Conti e Stefano Morigi. Per la grafica ringraziamo Roberto Marini. La fonte dei contributi audio-video è indicata nell'epitome. Ma parliamo... Keffe Klubben. Eh beh... È che galoppa l'unilateralità, capito?